Sei bella di variabile bellezza come il cielo se soffia un vento forte scompigliando le nuvole sul blu. Sei bella anche come un letamaio che nell'inverno affida al vento un caldo fumo di paglia macerata e sterco. Sei bella come lo spazio che abbiamo e che ci fa paura, questa vita che non sappiamo vivere e perviamo. Cerchiamo fughe al di sopra del cielo, fughe al di sotto dello sterco e invece tutta la meraviglia sta nel mezzo. Ma è meraviglia breve e non ci riesce ad accettare questa mortalità. Vogliamo eterni paradisi o infermi. Così ci laceriamo nell'ascesi o ci scriviamo in abissi di merda o scriviamo sei stupide terzine.